La Lidia Online presenta la pronuncia di ga, go, gu, ge, gi, ge, ghi. In italiano la consonante g ha un suono diverso in base alla vocale che accompagna. Ga, go, gu hanno un suono duro, ge, gi hanno un suono dolce. Vediamo qualche esempio. Ga, regalo, gatto. Go, fragola, negozio. Gu, lingua, gufo. Ge, gelato, gente. G, orologio, giraffa. Per ottenere un suono duro è necessario mettere un H tra la G e le vocali E e I. Ghe, alghe, margherita. Ghi, funghi, ghiaccio. Attenzione! La H non esiste tra la G e le vocali A, O, U. Ascolta la pronuncia e poi ripeti ad alta voce. Gamba, genio, valigia, giornale, righello, pinguino, girasole, giocattoli. Ago, gallo, giallo, auguri, angelo, pigiama, ungheria, cinghiale. Se ti è piaciuto questo video metti un like ed iscriviti al mio canale La Lidia Online per non perderti i prossimi video. Ciao! Ciao!